Viaggiatori, buongiorno! Buongiorno! Guardate che giornata spettacolare. Ci troviamo attualmente al lago di Fimon. Abbiamo fatto un video un po' d'anni fa, avevamo con il camper vecchio, ti Sì, ricordi? è vero. Quindi ve lo lasciamo in descrizione nel caso vogliate recuperarvelo e vedere la zona che è molto bella. Immaginate una discoteca abbandonata nel cuore dei Colli Iberici finché una coppia di signori non decide di riqualificarla e riadattarla a struttura ricettiva che nella nostra zona mancava, quindi un punto d'onore a queste due persone. Ci troviamo, come detto, nei Colli Iberici, siamo a un quarto d'ora di distanza dal lago di Fimon e vi porteremo oggi a scoprire Berici Woods Camping. Sarà una giornata diversa dal solito perché andremo in un campeggio, però abbiamo letto la storia di come è stata cambiata la destinazione d'uso a questo ecomostro in mezzo ai nostri colli, perché è una struttura che permetta di vivere un po' quello che sono le nostre zone e quindi di visitare anche Vicenza e tutto quello che merita di essere visto. Quindi signori, noi partiamo dal lago di Fimon e ci vediamo su lì, Berici Woods Camping. Signori, arrivati e parcheggiati. Vero Luke? Sta bene? Mamma mia che oasi di benessere sto posto. Parcheggiati, tendalino aperto, preparato tutto, ma non perdiamo tempo e vi facciamo vedere un po' Andiamo a tutta vedere un l'area. po'. Partiamo dalla zona principale dei parcheggi camper. C'è una terrazza, seconda terrazza, terza terrazza per un totale di 19 piazzole in questo punto. Guardando bene la mappa, le piazzole totali di parcheggio camper sono 27, se non ho letto male, più c'è una zona di free camping dove si può mettere la tenda, che poi andremo a scoprire perché si trova sotto dall'altra parte. Mentre adesso andiamo su in reception, che comunichiamo il Numero di piazzola e vi facciamo vedere tutto il resto. Quella che vedete di fronte a noi è l'area di free camping di cui vi parlavo prima. Guarda che vista, che spettacolo qua. Quindi ci si può mettere in tenda e godere di sto panorama qua. Che bello. Appena si esce dall'area parcheggio si trova il cartello esplicativo. Qui c'è la scorciatoia che vi porta nei bagni, al ristoro, al market e appunto in reception. Ma noi andiamo su di qua perché in fondo lì c'è il camper service molto ampio, il tutto di nuova costruzione, l'area appunto è aperta da 1 mese e mezzo più o meno, quindi scarico cassette, scarico grigie e il carico dell'acqua. Proseguendo di qua invece si arriva nel cuore pulsante della struttura, quindi ci sarà la reception qui a destra, la sala comune e il baccaro berico che non vediamo l'ora di scoprire stasera in aperitivo. Quindi reception e sala comune. Stamattina noi siamo partiti da qua, eravamo proprio in punta al lago di Fimon, quindi abbiamo fatto questa strada qua e adesso ci troviamo proprio nel puntino rosso. I dintorni sono pieni di escursioni da fare a piedi, da fare soprattutto in bicicletta. Per le bici elettriche infatti è stata predisposta una colonnina di ricarica, non è esclusiva la stazione di ricarica solo per gli ospiti del campeggio, ma ci si può entrare liberamente, infatti questo posto è anche punto di ristoro per ciclisti, per viandanti, per camminatori, si può entrare, si può degustare qualcosa da mangiare, veramente un posto magnifico. Ora andiamo un po' a sbirciare i bagni,
Il cane ovviamente può circolare dappertutto senza sporcare, senza Arrecare danno. Esattamente. Qui si può denotare ancora la vecchia pista da ballo della discoteca che c'era qui. Penso di esserci stato una volta in gioventù. Attraversiamola e andiamo di là, ci sono i bagni. E quando fate il check-in vi verrà dato un PIN che servirà per aprire la sbarra, infatti l'entrata e l'uscita è libera dal campeggio, e in più servirà per aprire il locale bagni. Wow! Tutto, come dicevo prima, di nuova costruzione e di nuova realizzazione. Qui c'è una doccia, bella grande, molto pulito, e 2 bagni. Qui dietro invece trovate la zona phon per asciugare i capelli, ovviamente divisi uomo e donna. Tutto quello che si può trovare in un campeggio tradizionale, Qui c'è. molto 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 bello. La zona è pacifica, infatti non si sente rumore se non quello di uccellini che cantano, è di natura e sapete che a noi piace tantissimo. Ora ci faremo qualcosa da mangiare in camper e aspettiamo stasera per assaggiare i cicchetti che preparano loro e farci un bel aperitivo in mezzo a tutto sto verde. Se siete amanti dello sport, il 23 di maggio proprio sotto al campeggio passerà la tappa del Giro d'Italia che farà la tratta Rovigo-Vicenza con arrivo nel bellissimo santuario di Monteberico, quindi un'occasione irripetibile se siete amanti del ciclismo per venire qui, rilassarvi in camper e godervi anche la manifestazione sportiva che comunque ha il suo perché. Se oltretutto vi piace anche pedalare, la zona da bicicletta è stupenda, ne abbiamo È la visti sua. una marea stamattina in bici e capiamo il perché. È un continuo sali-scendi sui colli e di spazio ce n'è a regalare, dovrebbe essere 165 km quadrati iberici, quindi è una bella zona. Se volete qualche informazione, Romy vi saprà consigliare molto bene qualche itinerario, qualche escursione, qualche percorso, e quindi tanta roba. I ragazzi sono molto disponibili e molto gentili, quindi un plauso anche per questa roba qua che non è così scontata. Ragazzi, momento aperitivo, quindi andiamo a scoprire il Baccaro Berico, è il loro bar ristorante. Tutti i prodotti del territorio, parecchi prodotti preparati in casa, birre artigianali. Andiamo a provarlo super volentieri, ovviamente. È aperto fino alle 18 per tutti, quindi anche per gli esterni, mentre dalle 18 in poi resta aperto solo per gli ospiti del campeggio per garantirne comunque la tranquillità. Una scelta Chapeau. molto approvata. E intanto sprizzetto, Allora fermo, seduto, zampa. Bravo! Bravissimo! Venduto. Cioè, ma che... Spritz finito, momento birretta. Abbiamo ordinato i famosi cicchetti, vediamo cosa ci arriva. È per te! Dai, Luke, Allora, qui abbiamo la degustazione di cicchetti, vi ho aggiunto della focaccia che faccio io con del grano antico scuro e con del prosciutto crudo Veneto DOP messo sopra proprio a temperatura ambiente. Basta, baccalà mantecato con zeste di limone e sale affumicato. Il resto è visibile cos'è. Grazie. Buona degustazione. Grazie Romy. Assaggiamo subito la focaccia che fanno loro. Vediamo l'approvazione o meno. Buona? Speciale. Bello. Io amo i panificati, amo panificare. Questa focaccia qua è una roba strepitosa, complimentosa. Crostino, baccalà mantecato, zest di limone e sale affumicato. Speciale. Combinazione fatale di Michele.
Buono, sì. Mm. A parte il fatto che sta mini oliera mi fa impazzire, comunque la qualità del cibo è veramente alta, sono buonissimi. Molto ma molto apprezzata la qualità del cibo, veramente Tantissimo. un aperitivo con i fiocchi. La bella cosa è che fra le variabili ci sono le varianti vegane, Molte. c'è sempre un piatto al giorno vegano, c'è la maionese vegana, il tiramisù vegano, quindi ce n'è un po' per tutti, c'è la variante vegetariana, volendo. Sì. Quindi ragazzi, veramente complimenti. Buongiorno. Buongiorno. 3 parole per descrivere questo posto: sicuramente natura, relax e benessere. Fantastico, veramente, notte passata spettacolare, molto silenzio, rumore di natura però, Ah sì, molto, per noi piace un sacco. sono suoni rilassanti. Ieri sera ci siamo fermati a fare un aperitivo con i gestori, Romy e Fabio, che ringraziamo tantissimo per l'accoglienza. Ci hanno raccontato un po' le peripezie che ci sono state dopo l'acquisto di questo posto, del cambio destinazione, quindi per passare da commerciale a turistico ricettivo. La burocrazia italiana si sa che è eterna, quindi ci sono voluti 2 anni per riuscire Solo per le a carte. partire a fare i lavori di ristrutturazione, e dopo 3 anni Sì. sono riusciti a partire a fare i lavori e da quest'anno aperti, insomma. Il posto lo consigliamo tantissimo, vi lasciamo ovviamente in descrizione il sito internet dove poter guardare, dove poter prenotare, consultare i prezzi, consultare un po' tutto. Vi lasciamo in descrizione qualche idea su cosa vedere a Vicenza, visto che si può visitare anche la città di Vicenza che è qui vicina. Quindi la Piazza dei Signori, la Basilica Palladiana, le Ville del Palladio, il Santuario della Madonna di Monteverco, molto bello, con una bella vista. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, che aiutiamo loro a sviluppare la loro attività, una cosa che a noi Farebbe molto piacere. assolutamente sì. Abbiamo voluto fare questo video, abbiamo voluto noi fare questo video perché penso sia importante portare in alto il proprio territorio, quindi mettete un like e condividete il video, veniteli a trovare. Esatto, venite perché è davvero bello qui. E auguriamo a tutta la famiglia, insomma, che sia una buona prima stagione. Signori del Berici Wood Campings è tutto. Ciao. Ciao.